I cipressi che a bolgheri, alti e schietti, vanno al sanguido in duplice filar, quasi in corsa, giganti giovinetti, mi balzarono incontro e mi guardar. Mi riconobbero e, bentorni o mai, bisbigliarono per me col capochino. Perché non scendi? Perché non ristai? Fresca la sera e a te noto il cammino. Oh, siediti alle nostre ombre odorate, ove soffia d'armare il maestrale. Ira non ti serbian delle sassate tue d'una volta. Oh, non facean già male. Nidi portiamo ancora di rosignoli. Dei perché fuggi rapido così? Le passele la sera in tre cianvoli a noi dintorno ancora. Oh, i cipressetti, cipressetti miei, fedeli amici d'un tempo migliore, o di che cuore con voi mi resterei? Guardando io rispondeva, o di che cuore. Ma cipressetti miei, lasciate mire, o non è più quel tempo e quell'età. Se voi sapeste, via, non fa per dire, ma oggi sono una celebrità e so leggere di greco, di latino, e scrivo, e scrivo, e ho molte altre virtù. Non so più un cipressetti, un birichino, e sassi in specie non ne tiro più, e massime alle piante. Un molmurio, pedubitanti vertici ondeggiò, e il dicadente con un ghignopio tra i verdi cupi roseo brillò. Intesi allora, che cipressi il sole, una gentil pietà di avean di me. E presto il molmurio si fè parole. Ben lo sappiamo, un povero uomo tu sei. Ben lo sappiamo, e il vento ce lo disse, che rapisce degli uomini sospir. Come dentro al tuo petto eterne risse, ardo, che tu ne sai ne puoi lenir. Alle querce da noi, qui puoi contare l'umana tua tristezza e il vostro ruol. Vedi come è pacato e azzurro il mare. Come ridente a lui discende il sol. E come questo caso è pien di voli. Come allegro dei passeri il garrire. A notte canteranno giusignoli. Rimanti. Erei fantasmi, o non seguire. I rei fantasmi che da fondi neri, dei cuor vostri battuti dal pensier, guizzan come da vostri cimiteri, putri di fiamme innanzi al passegger. Rimanti. E noi dimani a mezzo il giorno, che delle grandi querce all'ombra stan, ammusando i cavalli intorno e intorno, tutto il silenzio nell'ardente pian, ti canteremo, noi cipressi, i cori che vanno eterni fra la terra e il cielo. Da quegli olmi le ninfe usciranno fuori, e ventilando color bianco velo. E panno eterno, che sull'erme alture a quell'ora ne pian solingo va, il dissidio mortal delle tue cure nella diva armonia sommergerà. Ed io, lontano, oltre a Pennin, mi aspetta la Titti, rispondea, lasciatemi le. E la Titti come una passeretta, ma non ha penne per il suo vestire. E mangia altro che bacche di cipresso. Io sono per anche un manzoniano, che tiri quattro paghe per il lesso. Addio cipressi, addio dolce mio piano. Che vuoi che diciam dunque al cimitero, dove la nona tua sepolta sta? E fuggiano, e pareano un corteo nero, che brontolando in fretta in fretta va. Di cima al poggio, allora, dal cimitero, giù di cipressi per la verde via, alta, solenne, vestita di nero, parvemi riveder nonna Lucia. La signora Lucia, dalla cui bocca tra l'ondeggiare dei candidi capelli, la favella toscana che si sciocca nel mazonismo degli stenterelli, canora, discendea col mesto accento della versilia che nel cuor mi sta. Come da un serventese del trecento, pieno di forza e suavità. O nonna, o nonna, dei com'era bella quando ero bimbo, ditemela ancora, ditela a quest'uon savio la novella di lei che cerca il suo perduto amor. Sette paia di scarpe consumate, di tutto ferro per te ritrovare. Sette verghe di ferro logorate, per appoggiarmi nel fatale andare. Sette fiasche di lacrime e colmate, sette lunghi anni di lacrime amare. Tu dormi alle mie grida disperate e il gallo canta e non ti vuoi svegliare. Dei com'è bella o nonna, e com'è vera è la novella ancora, proprio così. E quello che cercai mattina e sera, tanti e tanti anni in vano è forse qui, sotto questi cipressi, ove non spero, ove non penso di posarmi più. Forse nonna è nel vostro cimitero, tra quegli altri cipressi ermo lassù. Anzi mando fuggì alla vaporiera, mentre io così piangeva entro il mio cuore. E di polledri una leggiadra schiera, anitrendo correa lieta il rumore. Ma un asi in bigio, rosicchiando un cardo rosso e turchino, non si scomodò. Tutto quel chiasso e non degnò d'un guardo, e a Brucar, serio e lento, seguitò.